Questa è la canzone che veramente è popolarissima, cioè è proprio bella. Grazie. Leave me in mano a cuore, è proprio bella, orecchiali. Leave me in mano a cuore, sono ammazzato, pacchere volo, no, che sono affermazione. Stai ordinare veramente. Senti, a parte da invitare perché siamo amici da tanti anni, io so che comunque anche tuo figlio adesso sta cantando, che ha fatto il suo primo disco, ho visto il suo... Sì, lui giocava a pallone all'improvviso. Eh, perché io mi ricordo che giocava a pallone. Ce lo siamo ritrovati... Ma dove sta? Che vuole cantare, perché a me piace cantare i miei hobby e cantare, e canta. Certo, ma a mano mi stai dicendo... Io ho potuto invitare solo te, sai, perché mi ha fatto piacere. Io ti ringrazio. Un bacio anche per il calone, per il calone. A me avrebbe fatto più piacere se invitavi anche a lui, vabbè, comunque la prossima volta, in prossima occasione. E invece ti ho fatto una sorpresa, lo sai dove io fa vedere una cosa? Sei diventata pure tu la fella carramona, fatta sopprere. E che sopprere! Sì, lo so, non so che parla, ma se mi metto mi fu un po' la carra. E' grande Valentina, è grande! Lino Galone è qui!